la memoria statua inanimata simulacro del tempo tra vita e assenza sonaglio bianco e foglia cartocciata occhi chiusi un lieve sorriso macchia di sangue sul volto memoria di un fatto accaduto assisto in silenzio su quel muro incorniciato da un mare deserto persistenza che vive di cose passate tra pieno sole e nuvole grigie vento leggero modella la vita impregna le cose di odori lasciando tracce di storie nelle forme e nei colori